Siamo molto contenti, ci conforta la pronuncia del Consiglio di Stato. Così il Ministro della Salute, Beatrice Lorenzin, commenta il parere del Tribunale che si è espresso ieri sulla legge vaccini dopo il ricorso della Regione Veneto. La Lorenzin si dice poi ottimista anche per la sentenza della Corte Costituzionale, prevista a novembre. Un pronunciamento, quest'ultimo, atteso sperando in esiti diversi da quelli del Governo, anche dal Presidente Zaia, che dopo la decisione del Consiglio di Stato aveva commentato: rispettiamo le conclusioni, il parere lo avevamo chiesto noi. Dibattito che non lascia indifferenti le famiglie, chiamate direttamente in causa, e sono soprattutto i genitori ormai denominati Novax a commentare oggi così i provvedimenti della Regione Veneto. Qui vedo l'assenza totale della Regione personalmente, cioè questi ricorsi sono secondo noi specchietti per le allodole, questi ricorsi servono a poco o nulla. La Regione che abbiamo, dove abbiamo più bambini fuori da scuola, penso che abbiamo almeno 500 bambini fuori da scuola, naturalmente stiamo parlando di scuole materne e nidi, più un'altra serie che addirittura non stanno neanche, hanno ritirato direttamente i bambini. E così le famiglie che hanno visto i figli respinti da nidi e materne o che di loro spontanea volontà hanno ritirato i bimbi da scuola si stanno organizzando in forme di homeschooling. Mi fa piacere che i genitori si stanno organizzando e stanno creando qualcosa di alternativo alla scuola materna e al nido. Nel vicentino tantissimo, nel trevigiano tantissimo, nel veneziano tantissimo. E proprio in provincia di Venezia, a Mestre, è la notizia di un gruppo di genitori che ha chiesto la disponibilità di una sala di Forte Gazzera da ristrutturare per realizzarvi una scuola materna. E a proposito di Novax e legali del dottor Roberto Gava, radiato dall'Ordine dei Medici per la sua posizione sulle vaccinazioni, hanno presentato ricorso alla commissione ministeriale, provvedimento che di fatto sospende la radiazione.